Sono la contessa da Yenira dal sole No, scusate, ma io non so fingere Lo dico sempre alla mia collega Fuori dalla scena non so fingere È più forte di me Ho sempre paura di essere scoperta Sono una tipa ansiosa Però quando sono sul palco So benissimo essere un'altra Ma nella vita non riesco a camuffarmi Fondamentalmente questa trovata, questo gioco Se l'ha inventato Hortensia Ed io la secondo per come posso Ma mi viene davvero difficile E poi mi viene da ridere, da ridere Di vergogno Non sono in grado Quindi scusatemi se non riesco Se volete potete venire a vedermi a teatro Non so se mi avete già vista Mi avete vista? Sono bravissima Il regista dice sempre che sono la prima attrice Che ho una voce calda Uno sguardo che incanta Chi è una voce calda Un'altra voce calda Quindi lei mi viene da un'altra voce calda Non so se mi non è r Said Non so se mi aveva